E' venuto anche bene a mangiare e io non ho fatto niente a chi ha qui fatto la pasta siutta, io ho fatto solo che la ragù. E tu hai conciuto l'insalata? E poi l'insalata. E noi siamo qua e facciamo festa migliore di loro? Festa migliore di loro. E abbiamo anche bevuto. Che trovo mandarinia? Basta. Mangiamo i mandarini, adota mandarinia, adota clementina. Sperate, un'altra cosa è mandarinia, un'altra cosa è clementino. Clementini. Adota neroca, adota cognac. Cioc, cioc, cioc. E tu? Non vi arrabbiate perché questa sera va bene essere gelosi. E sì. Questa sera va bene tutto. E abbiamo sentito i porti dentifrici. Abbiamo qui Italo che è in 50. Fantasma. Adota, adota, vicino la terra. Oh, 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 oh. Pippi, non lo so, Pippi. Eh, dici. E io andavo a un'altra bottiglia, non mandarinia, non mandarinia, non mandarinia. Non andavo a volare. E io, Brontolone. E io, che mandi a lei. Proprio Brontolone. Eh, c'è pronto io. Sì. E lui, per me vuoi ombrete? E tu niente? E io niente perché se no... Ah, parla, ah, pascal e ne andres. E qua poi seppine ombrete, trasacchi, si, in ghiaglia, a giuglia, ogni mera, a poi ne coccidà, a bar, che avun bar ne coccidà. Eh, nonno. giusto, eh si oh yeah, oh yeah ue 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 eh si che domande mattina che mi dà alzarsi che spara quaglioni chi canta, chi impara la putre spagliussofus la mia foraccia dico giusto? eh si una parola bella allora come vi lasciamo? come vi lasciamo? vi lasciamo con un bel buonanotte buonanotte, noi continuiamo la festa fino mattina fino mattina si e dopo ci vestiamo andiamo a prendere il caffè domani è chiuso il bar giovedì eh si vieni Antonio a mangiare con noi domani si ecco faccio i scampi ai ferri scampi ai ferri ci sarebbe scampi a cacciare di macaranova ecco bravo ecco è già preparati si già preparati curati e tutto eh domani scaldo la cosa eh un bel piatto di minestra dei fagioli caldo no ah di cosa? ah fagioli caldi fagioli caldi ci sarebbe fuori buoni anche ma ah non li avevamo mangiati oggi no in questa notte fighiamo a mangiare un po' ieri notte sia ieri mi sbaglio sempre quelle notte eh ben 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 ciao a tutti ciao pala figlia ma lì pete